Figlio allo specchio, non mi stupisco del mio viso, ma delle tue mani assennate che invadono lo specchio dell'ingresso. Sei l'ultimo uomo e il primo, mio figlio e padre, altro irrevocabilmente. Racchiudi il mio presente tra le dita, domandi gesti esatti e ragioni ai miei giorni improvvisati e doni la tenerezza dell'incomprensione al rapido abbraccio del mattino. Che gioia che ci sia qualcosa per Calzavara. Allora, Ernesto era capace di scrivere le cose più feroci con questa sua arietta da niente. Allora adesso facciamo un gioco. Io vi leggo questa poesia che si intitola Poesia da far ed è piena di puntini di sospensione. Allora, quando ci sono i puntini di sospensione, io farò così con la mano e voi penserete che cosa voleva dire il poeta. Comunque è una satira feroce sul nostro mondo e anche sui poeti. Poesia da far. Nessun voeva più sentirne oramai, se ascoltavi mo soio fra de no altri, ma adesso niancano altri se più. Scondaremo drento i salgheri, drio e coete tra i fossi, dove al tempo dei veci i trovava le lodre, tutte le nostre. Non diremo più niente, non cantaremo più, finché l'aria nera non sarà diventata, finché sue strade piene di rode e di rombi se podrà, senza paura, finché i cattivi odori, i cattivi pensieri, finché vedremo i sbarare coparse, finché quei del governo, quei dei studi, quei degli altari, quei della giustizia, quei dei paian che sarà ancora, e quei che contesta dopo, finché vetrine sarà piene de, e quei che varda sarà pieni de, finché i musi di asente resterà, finché ia sarà quegli altri fame, finché davanti i te dirà bianco e d'adrio, no altri, tasaremo, no cantaremo più. Questo è uno dei sonetti di Shakespeare che io ho tradotto sulla forte spinta morale, etica e appassionata di Lello Voce. È il numero 18, uno dei più famosi. Sarave a un giorno di sta che te confronto, titise epi tenero e pi dolce. Buriane sgorla a maggio i butesei pronti, impressa è il credito dei sta finisse, e capita che l'occio se este se sfogona o che se marubia è a sossiera de oro, e ogni bessa col tempo se smarisse fruada par sorte o estro de natura. Ma è a tua eterna istà, non sfantarà, e sempre ti sarà paronde a tua besa, e a morte smargiassa, ombra non te darà, perché in versi eterni ti crescerà nel tempo. E finché gli uomini gavarà respiro e io ci vista, tanto vivarà ste mie parole par darte vita. E
infine due o tre poesiole dalla mia, da questo libro che si intitola La grazia del danno, che è stato pubblicato pochi mesi fa. E leggo proprio da Pantone, che è questa raccolta che era uscita separatamente con questa incisione di Piero Guccione e che è dedicata appunto, come dice il titolo, ai colori. Pantone è quella specie di strano catalogo dei delle ditte che producono colore. Dopo l'ultimo sole nel mio inverno resta imbrigliato dietro le palpebre un grumo palpitante che non è luce, ma come una ferita dona luce alla carne. L'abbaglio nella temporanea cecità illumina il fondo, intatto, come l'innocenza di una bestia, e svela in attesa la grazia del danno. Bianco incide nell'ossessione della febbre la mente una lenta lama di luce che dilaga in infinito schermo, vibrante, bianco, inghiottitoio del respiro, e mi cancella nel suo insostenibile candore. Rosso, nel canto di casa, il più sacro è l'angolo rosso dell'icona, i labbri della ferita che conosco, la sola, la vera intimità intatta, il patto assolto. Nero, nel nero si compongono le vite che non lutto pronuncia, ma pienezza, e tutto come un padre accoglie, come una luce che è stata ed è solo nel buio, per sempre tua. Grigio, il giorno nuovo si è fatto, mio quieto non amore. Se già distingui la grana del grigio, nel buio ancora fresco, ancora non parola, nella pasta molle di luce che disegna i margini alle mani, estende il bordo scuro delle labbra nell'ipossia pigra del risveglio. La pianura breve del giorno si anima di cenni garbati e figuranti e paradisi e inferni perduti finalmente. Ho cinto l'aria di pietre per lapidare la tua ombra, ma la forma della tua lingua è in salvo nella mia bocca. Non ho altre parole che queste, nostre. Hanno scelto malgrado noi, hanno detto la gioia, dettato il danno, taciuto la maledizione.